La farmacia ospedaliera dell'azienda Ospedale Università di Padova conta oltre 50 professionisti, farmacisti, tecnici di laboratorio, operatori tecnici e sanitari e personale amministrativo. La nostra mission è quella di assicurare l'uso sicuro e appropriato dei farmaci, dei dispositivi medici e dei diagnostici per tutti i pazienti che afferiscono al nostro ospedale. La nostra struttura è trasversale a tante attività ospedaliere che vedono tutte al centro il paziente: l'approvvigionamento di farmaci e di dispositivi, la produzione farmaceutica personalizzata, la selezione e distribuzione dei beni sanitari, l'informazione sui farmaci e sui dispositivi medici, il monitoraggio della sicurezza, la continuità assistenziale fra ospedale e territorio e la ricerca clinica. L'attività di produzione farmaceutica si concentra su preparati personalizzati, adattati al singolo paziente sulla base di una ricetta medica. Il paziente che in quel momento si trova ricoverato nel nostro ospedale oppure è seguito presso un nostro ambulatorio. Le preparazioni galeniche personalizzate sono oltre 114.000 all'anno, soprattutto forme orali per piccoli pazienti, ma anche sacche nutrizionali e colliri. Tutto ciò che non si trova sul mercato può essere oggetto di preparazione galenica da parte della farmacia ospedaliera. Ogni giorno vengono esaminate e validate oltre 350 prescrizioni mediche da parte di un farmacista specialista in diversi ambiti clinici: terapie oncologiche, antibiotici, farmaci specialistici. È attivo un servizio di consulenza del farmacista al medico e al paziente tramite un ambulatorio di riconciliazione farmacologica, il quale allo stato attuale si occupa di pazienti in prericovero chirurgico, pazienti pediatrici e pazienti in trattamento con farmaci per alcune malattie rare. Sono più di 20.000 all'anno i pazienti seguiti in continuità assistenziale dalla distribuzione diretta farmaci della farmacia ospedaliera. Per lo più si tratta di dimissioni da visita specialistica con farmaci innovativi, ma anche di missioni da ricovero ordinario in continuità con il territorio. Un vero e proprio canale verso il territorio per le terapie più complesse, con oltre 50.000 ricette all'anno. La macchina di gestione dei beni sanitari conta oltre 20.000 prodotti gestiti e movimentati, fra farmaci, dispositivi medici e diagnostici in vitro, per un budget complessivo di oltre 230 milioni di euro all'anno. Questi beni devono essere fatti pervenire nei tempi e nei modi giusti a oltre 130 fra le parti ambulatori. Il nostro è un lavoro di squadra in simbiosi con altri servizi. Noi programmiamo e monitoriamo gli approvvigionamenti, gli uffici preposti eseguono gli ordini ai fornitori, il magazzino farmacia riceve e distribuisce, il tutto in un flusso che necessita di coordinamento e tempestività. Il nostro è un ospedale universitario e nella mission vi è la ricerca clinica. La farmacia gestisce i farmaci e i prodotti sperimentali per tutte queste ricerche. Nel 2023 abbiamo gestito oltre 1.000 farmaci sperimentali. Per una parte di sperimentazioni cliniche abbiamo anche contribuito in maniera proattiva, allestendo i farmaci ed il placebo, randomizzando i pazienti e monitorando la sicurezza. È un'attività che richiede regole stringenti e controlli rigorosi, secondo le norme di buona pratica clinica. Tutto lo staff deve essere formato e preparato. I farmaci e i dispositivi medici in uso sono sicuri? La farmacia ospedaliera raccoglie le segnalazioni di farmacovigilanza e dispositivo vigilanza da parte di medici, infermieri, professionisti sanitari e pazienti afferenti all'azienda Ospedale Università di Padova, incanalandole nei flussi nazionali e favorendone l'uso da chi prende decisioni. I farmacisti ospedalieri, i tecnici di laboratorio, lo staff amministrativo, il personale tecnico e tutto il personale della farmacia ospedaliera deve essere celebrato oggi. Grazie a tutti i colleghi per la loro passione e dedizione alla propria professione.